O grande apostolo delle Indie! San Francesco Saverio! Al cui zello mirabile per la salute delle anime! Sembravano angusti i confini della terra! Voi, che acceso di ardente carità verso Dio! Eravate costretto di pregare il Signore di moderarne gli ardori! Che doveste tanti frutti di apostolato! Al totale vostro distacco da ogni cosa terrena! E dall'illuminato abbandono di voi! Stesso nelle mani della provvidenza! De! Impetrate a me pure quelle virtù! Che in voi risplendettero così eminenti! E fate anche di me! In quel modo che il Signore vorrà! Un apostolo! Amen! Padre nostro che sei nei cieli! Sia santificato il tuo nome! Venga il tuo regno! Sia fatta la tua volontà! Come in cielo così in terra! Dacci oggi il nostro pane quotidiano! Rimetti a noi i nostri debiti! Come noi li rimettiamo ai nostri debitori! E non ci indurre in tentazione! Ma liberaci dal male! amèn! Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te! Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù! Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte! Amen! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen!